Buonasera da Sicilia 24, le principali notizie. Cattedrale di Palermo gremita di fedeli per la messa in suffragio di Papa Francesco. L'arcivescovo Lorefice ci ha insegnato a volgere lo sguardo verso i trafitti della storia. Resta in carcere Francesco Milici per l'omicidio del 17enne di Francofonte. Smentisce il movente passionale. Mi sono difeso, non volevo uccidere. Aiutò Messina Denaro, l'insegnante Floriana Calcagno si difende dal Jeep. Non sapevo fosse il boss latitante. Scuse non sincere e tardive, così i familiari di Sara Campanella si rifiutano di leggere la lettera scritta dai genitori dell'assassino della ragazza. Da Napoli alla Sicilia, truffe agli anziani, nella banda anche un sedicenne, la centrale del raggiro in Campania, le vittime a Caltagirone, 2 arresti e un denunciato. Morta schiacciata al solaio nel rogo della sua villetta a Palermo, tragica fine per un'ottantenne intossicata, altre 2 donne. Calcio, il Catania non fa calcoli in vista dello scontro diretto di domenica in ottica play-off con il Potenza per l'ultima giornata di stagione regolare. Trasferte vietate ai tifosi etnei, Telecolor trasmetterà la partita in diretta. Bentrovati tantissimi fedeli che questa sera hanno affollato la cattedrale di Catania per la messa in suffragio di Papa Francesco. L'arcivescovo Corrado Lorefice durante l'omelia ha ricordato una delle esortazioni del pontefice, e cioè quella di volgere lo sguardo verso i trafitti della storia. Marco Gullà. Commozione e tanta partecipazione alla Cattedrale di Palermo per la celebrazione eucaristica presieduta dall'arcivescovo Corrado Lorefice in suffragio di Papa Francesco. Un momento di intensa spiritualità che ha visto raccolta oggi pomeriggio l'intera Chiesa palermitana, unita nella preghiera e nella memoria per il pontificato di un Papa che ha lasciato un segno profondo. Ringraziamo il Signore per gli innumerevoli doni che tramite questo suo servo fedele ha elargito al popolo cristiano. Tutti abbiamo sempre pensato a lui come all'uomo buono, fraterno e paterno, l'uomo comprensivo e aperto che avremmo voluto incontrare, ha detto l'arcivescovo Lorefice durante l'omelia. Anche coloro che non mettevano in pratica i suoi insegnamenti di disarmo, di pace, di attenzione, agli ultimi lo rispettavano, lo ritenevano un uomo buono che amava e lavorava per l'umanità. Ci ha invitati sempre e ci ha mostrato come attuare le parole del Signore, volgere lo sguardo verso i trafitti della storia, coloro che nessuno vede, ha sottolineato l'arcivescovo. Questo è stato uno dei grandi insegnamenti evangelici di Papa Francesco, vedere chi non è visto. Con cuore pentito invochiamo Cristo Gesù, nostra vita e risurrezione, e riconosciamo il nostro peccato per accostarci degnamente alla mensa della parola e dell'Eucaristia. La copia di un quadro molto amato da Papa Francesco è esposto a Catania nella chiesa di San Francesco Borgia in via Crociferi e sta diventando meta di tanti turisti fedeli e curiosi. Vediamo qual è con Tonino De Mana. E la chiesa catanese di San Francesco Borgia sta diventando meta di pellegrinaggio e devozione per la presenza al suo interno di questo quadro, copia cinquecentesca della tela Salus Populi Romani, talmente amata da Papa Francesco da affidarsi prima e dopo ogni viaggio apostolico. In un certo senso c'è un legame tra la Basilica Romana di Santa Maria Maggiore, dove verrà tumulato Franciscus, e la chiesa che sta affaccia su via Crociferi. È un quadro che arrivò a Catania nel 1564, donato da Francesco Borgia, poi è passato in diverse chiese gesuite fino a giungere nel 1700 nella nuova chiesa che di fatto è dedicata a San Francesco Borgia e è uno dei tanti siti che fanno parte del Parco archeologico e paesaggistico di Catania e della Valle dell'Aci. Piano piano che si diffonde la notizia, turisti, fedeli e curiosi si stanno recando in visita per guardare e fotografare il dipinto. L'importanza che i catanesi stanno riscoprendo è questo quadro che ci riporta a Papa Francesco. Era amato da Papa Francesco perché probabilmente Papa Francesco aveva, nell'amore, nella semplicità di questo quadro aveva la sua essenza. Proprio per questo siamo venuti qui ad ammirare questo quadro nel suo ricordo. E questa è una cosa anche che va a valorizzare la città di Catania. In questa chiesa, il 4 novembre del 1801, venne battezzato un illustre figlio di Catania, Vincenzo Bellini.
Francesco Milici resta in carcere con l'accusa di omicidio volontario. Il 22enne, che ha confessato di aver ucciso il 17enne di Francofonte, Nicola Lucifora, sta collaborando con gli inquirenti e dice che non voleva uccidere ma soltanto difendersi da un'aggressione. Francesco Aloi. Possiamo confermare che il movente non è sicuramente di natura passionale. Non possiamo parlare di gelosia o quant'altro che si possa avvicinare a questa tematica. Nonostante ciò, Francesco Milici resta in carcere. Dopo l'udienza di convalida, il GIP ha confermato la custodia cautelare. Secondo la versione dell'assassino reo confesso, però, avrebbe ucciso il 17enne Nicola Lucifora per legittima difesa. Sarebbe stato minacciato già nel pomeriggio di sabato mentre era al lavoro. Poi, la sera, quando era in un locale con la fidanzata, avrebbe incontrato Nicola, che era insieme ad altre 3 persone. Una di loro lo avrebbe colpito al volto con un tirapugni. Da lì la difesa con un coltellino. Il Milici, subito dopo l'aggressione, ha chiesto aiuto, ha chiesto soccorso, ha subito chiamato la mamma. La mamma si è precipitata subito sul luogo e l'ha portato e l'ha condotto subito in ospedale. Lui dice che non voleva uccidere, ma soltanto difendersi. Intanto sta collaborando con gli inquirenti, raccontando ogni dettaglio. Nell'udienza di convalida, durata più di un'ora, ha rivelato nuovi particolari. Oggi ha aggiunto un altro importante tassello alle indagini, perché proprio ha voluto riferire tutta la verità, o almeno quella che lui comunque vuole porre al vaglio degli inquirenti. L'accusa è di omicidio volontario, fino ad ora senza l'aggravante della premeditazione. Martedì, con l'autopsia al Policlinico di Catania, si scoprirà come è morto Nicola, poi i funerali. Ha ribadito di non sapere che l'uomo con il quale aveva avuto una breve relazione non fosse Francesco Salsi ma Matteo Messina Denaro. Si è così difesa durante l'interrogatorio di garanzia davanti al GIP Floriana Calcagno. L'insegnante è arrestata lo scorso 14 aprile, accusata invece di aver favorito la latitanza del boss. La donna non ha dunque cambiato versione rispetto a quanto fatto dopo l'arresto di Messina Denaro, quando si era presentata dai PM per raccontare di aver avuto una relazione con lui, ma di aver saputo solo dopo il suo arresto la sua vera identità. E torniamo a parlarvi del femminicidio di Sara Campanella, la lettera dei genitori dell'assassino. Chiediamo scusa col cuore a pezzi, ma la famiglia della giovane uccisa non accetta le scuse e replica. Dovevano arrivare prima. Marco Gulla. Le circostanze e i comportamenti successivi al grave fatto delittuoso escludono si tratti di scuse sincere. Ribadiamo che le scuse dovevano arrivare il giorno dopo il delitto e non adesso. A parlare Giampiero Campanella, cugino di Sara, uccisa da Stefano Argentino. Il cugino di Sara, contattato dalla nostra redazione, non vuole più esporsi, ma ribadisce che la famiglia Campanella non accetta le scuse che sono arrivate tramite una lettera da parte della famiglia del killer, della studentessa di 22 anni. Di Misilmeri. Tramite il loro avvocato, i genitori della 22enne hanno spiegato di ritenere quelle scuse un atto dovuto. Se fossero state sincere, e il loro ragionamento, sarebbero arrivate prima. Per i genitori di Stefano Argentino, invece, il tempo trascorso è stato solo un segno di rispetto. Quelli trascorsi, scrivono nella lettera che è stata rifiutata dai Campanella, sono giorni in cui il vostro immenso dolore meritava solo silenzioso rispetto, almeno da parte nostra. Anche l'avvocato di Argentino ha voluto inviare una lettera alla famiglia Campanella in cui spiega come nel difendere il suo assistito si ricorderà sempre di confrontarsi con un uomo che ha spento, al di là di ogni irragionevole motivo, il sorriso alla vostra Sara. Da Napoli alla Sicilia, truffe agli anziani, nella banda anche un 16enne. La centrale del raggiro era in Campania, ma le vittime a Caltagirone, 2 le persone arrestate e c'è anche un denunciato. Orazio Longo. La Campania e la Sicilia unite stavolta non per il comune glorioso passato storico, ma per una più prosaica e meno edificante linea di truffe agli anziani. Le vittime erano di Caltagirone, il blitz è scattato a Napoli, nel quartiere Stella. Dite alla signora che sono l'avvocato, ma ad aprire la porta sono i carabinieri che scoprono un vero e proprio quartiere generale del raggiro. Giovani truffatori di 26, 25 e addirittura 16 anni, quest'ultimo incensurato. Davanti agli investigatori provano a disfarsi delle prove, ma è inutile.
inutile. In un tavolino dell'appartamento i militari trovano 5 telefoni cellulari, un numero ricorrente e appunti con indicazioni su come raggirare le vittime. C'era l'indirizzo della caserma dei carabinieri di Caltagirone, i numeri di telefono delle persone prese di mira, annotazioni che riguardavano la loro sfera personale, come ad esempio se c'era un parente defunto all'estero, figli, nipoti e via dicendo, per essere credibili. E poi un numero ripetuto più volte che iniziava con 0933, prefisso di Caltagirone. Visto tutto questo, i carabinieri di Napoli hanno contattato i colleghi siciliani e insieme hanno ricostruito la vicenda tra intrecci di telefonate e tentativi di imbroglio. In uno di questi, in danno a una ottantenne, i 3 malviventi decidevano di desistere perché per soli 230 euro non conveniva. Reati pianificati a centinaia di chilometri di distanza, sui quali le indagini continuano, visto che manca il tassello di chi sia il galoppino che avrebbe messo le mani nelle tasche degli anziani. I 2 maggiorenni sono stati arrestati mentre il 16enne è stato denunciato. Tutti dovranno rispondere di truffa aggravata in concorso e le forze dell'ordine rinnovano l'appello: non fidatevi, perché le tecniche della truffa sono sempre più insidiose e articolate. I vigili del fuoco sono tornati nella villetta a Palermo andata in fiamme, dove è morta una donna di 80 anni, mentre altre 2 sono rimaste intossicate. Sentiamo. L'incendio, le fiamme che divorano parte della casa, il solaio che crolla. A Palermo ieri nel tardo pomeriggio una donna di 80 anni, Vita Turrita, è morta nell'incendio della sua abitazione che si trova accanto all'autostrada Palermo-Mazzara, poco prima della svolta a destra per Tommaso Natale. Era in casa con la sorella di 78 anni e la badante di 50, entrambe intossicate dal fumo e portate d'urgenza al policlinico. Non sono in pericolo di vita. Nel rogo la donna è rimasta intrappolata ed è morta schiacciata dal crollo del solaio che ha ceduto per le fiamme. La villetta fa parte di un complesso di case a schiera a 2 piani. La donna probabilmente si trovava al piano più alto. In casa sarebbero stati trovati molti oggetti accumulati, materiale che ha alimentato le fiamme. Sono intervenuti anche gli agenti della scientifica che insieme ai vigili del fuoco hanno messo in sicurezza la zona. La prima telefonata al comando dei vigili del fuoco è arrivata intorno alle 17. Sul posto sono giunte 3 squadre di pompieri, più mezzi di supporto e ambulanze del 118. Un agricoltore di Ribera, in provincia di Agrigento, Filippo Scaturro, è morto in un incidente mentre a bordo del suo trattore stava lavorando su un podere di sua proprietà a Giardinello. L'uomo sarebbe rimasto sotto il mezzo da lui guidato e per lui non c'è stato proprio nulla da fare. E in Sicilia prima si moriva di fame, adesso si muore di lavoro. Il grido dei sindacati dopo l'ennesimo incidente mortale in un cantiere edile. L'aumento del lavoro delle imprese di costruzione fa crescere anche il rischio dei morti bianche. Chiesto un tavolo permanente in prefettura. Eva Spampinato. Questa è una provincia dove fino a qualche anno fa si moriva di fame, oggi il rischio è che si muore di lavoro. Sono ancora sotto shock i colleghi e gli amici di Antonio Rapisarda, l'operaio edile prossimo alla pensione, morto ieri in un cantiere sulla strada Adrano Bronte in provincia di Catania. Un allarme che cresce in Sicilia, dove dall'inizio dell'anno sono già decine le vittime. 3 incidenti mortali in appena 4 mesi nella provincia di Catania, 5 fra Palermo e Trapani. Sono delle fatalità che possono accadere, ma il più delle volte di fatto c'è una cultura della sicurezza che manca. Agricoltura ed edilizia, i settori più a rischio. In quest'ultimo caso aumenta esponenzialmente il lavoro, ma rimangono al palo controlli e numeri di ispettori. Solo 9 nella provincia di Catania, 64 in tutta la Sicilia. Oggi in provincia di Catania siamo in presenza di quasi 3.000 ditte. Fortunatamente il settore dell'edilizia, grazie al PNRR, grazie alle opere pubbliche, grazie alle opere private, si è sbloccato, però bisogna davvero stazionare i cantieri, bisogna controllarli. I cantieri tra l'altro sono diventati anche multiculturali. Egiziani, turchi e cingalesi sono operai specializzati, mentre i senegalesi e i ghanesi sono in fase di formazione. Un maggiore aggravio di responsabilità, perché è un cantiere dove si parlano più lingue, più dialetti, per cui spesso anche le comunicazioni non sono semplici. I sindacati chiedono un tavolo permanente in prefettura. Deve coinvolgere tutte le strutture che si occupano di sicurezza. Di fatto i controlli non riescono a essere fatti perché di fatto è troppo poco il personale che riesce a controllarli. Adesso una breve pausa, poi parleremo di Catania, dei controlli effettuati a San Cristoforo e anche dei problemi dei lavoratori dell'Oda. A tra poco.
Controlli della polizia assieme al Corpo Forestale e Veterinari dell'ASP di Catania hanno permesso di scoprire 11 stalle abusive, di salvare 5 cavalli, di denunciare 3 persone. In alcuni casi sono stati trovati equini in condizioni igieniche pessime, in alcuni casi gli animali erano malnutriti o addirittura lasciati senza cibo né acqua. Durante i controlli nel quartiere San Cristoforo i poliziotti hanno sequestrato svariati farmaci, alcuni dei quali di natura dopante, evidentemente somministrati ai cavalli per migliorare le loro prestazioni durante delle corse clandestine. Sono stati denunciati e sanzionati 35.000 euro l'ammontare delle sanzioni, mentre i denunciati sono 3 gestori delle stalle. In piazza a Catania i dipendenti e Loda, l'opera diocesana, che attendono 6 mensilità arretrate. Scioperiamo e lavoriamo, ma siamo schiacciati dai debiti, dicono. Tonino De Mana. Stipendio uguale dignità e rispetto. Il DURC pagatelo con i vostri stipendi e poi, con tutti i debiti che ho, non riesco a riposare la notte, ma la mattina sono qui a lavorare. Sono soltanto alcuni degli slogan dei dipendenti OTA, opera diocesana senza salario, da ben 6 mesi. Nonostante le rassicurazioni a Natale, Sant'Agata e Pasqua, eccoli in corteo. Per loro quasi una via crucis con un cartello che raffigura simbolicamente un lavoratore che porta addosso una croce, schiacciato dal peso e dai debiti. La cosa più scandalosa è proprio questa: anche l'arcivescovo continua a dare promesse, a fare promesse su promesse. È veramente scandaloso. Noi abbiamo bisogno di certezze. Il tempo passa, i debiti si accumulano. Noi andiamo a lavorare tutti i giorni, siamo presenti sul posto di lavoro, perché altrimenti i nostri ragazzi verrebbero totalmente abbandonati. Sono già abbandonati a livello di terapie, perché terapisti c'è stato il fuggi generale, perché ovviamente siamo seccati, siamo stanchi. Questo è sconfortante, credetemi, sconfortante. Hanno sperato fino all'ultimo, hanno atteso i bonifici, ma non è arrivato nulla. Così non rimane che scioperare, ma senza astenersi dal lavoro, perché loro garantiscono servizi sanitari essenziali. A portare la solidarietà anche un paziente, uno dei tanti in carico ai lavoratori ODA. Ho dovuto dire io che non venivo in ODA. Per essere qui. Questi lavoratori sono stanchi di ricevere promesse a Natale, a Sant'Agata, a Pasqua, eppure non percepiscono nulla. E questo è quello che è il mio rammarico e per questo sono qui. Ancora una breve pausa e poi il calcio, parleremo del Catania. Eccoci al calcio, il Catania prosegue la sua preparazione in vista della partita di domenica a Potenza. Con una vittoria i rossazzurri sarebbero certi di arrivare quinti. Guglielmotti verso il recupero, trasferta vietata ai tifosi del Catania. Il match, ve lo ricordiamo, sarà trasmesso in diretta da Telecolor. Marco Carli. Niente calcoli non sono nella filosofia di Toscano e dunque della sua squadra, ma i rossazzurri sanno che dopo i risultati della giornata precedente indubbiamente favorevoli al Catania, l'unico modo per non farne realmente di calcoli è vincere al Viviani domenica, vendicando così anche la sconfitta dell'andata. Per la verità, anche un pari col Potenza potrebbe garantire il quinto posto, ma serve che neppure il Benevento vinca. Ci sono poi le varie eventualità legate sempre al pari e anche ad un'eventuale sconfitta che farebbero oscillare il Catania fra il quinto e l'8° posto. Ma ripetiamo, l'idea al momento non sfiora il gruppo, concentrato sulla partita ormai da più di una settimana. Inoltre il periodo è completamente diverso rispetto a quello che caratterizzò la partita di andata, giocatori recuperati, l'ultimo in ordine di tempo è Guglielmotti, di cui ovviamente va dosato il minutaggio e che tornerà utile per i play-off soprattutto, e risultati importanti, una sola sconfitta negli ultimi 10 turni e soprattutto un cammino da promozione diretta in trasferta nell'ultimo periodo. Intanto, alla luce della rivalità fra le tifoserie del Catania e del Foggia, le gare Potenza Catania e Picerno Foggia si giocheranno senza la presenza dei tifosi ospiti. La decisione è stata presa dal prefetto del capoluogo lucano Michele Campanaro, in quanto Potenza e Picerno distano solo una ventina di chilometri. La decisione va spiegata. Il provvedimento iniziale prevedeva la possibilità per le tifoserie foggiane ed etnea di assistere alle partite se in possesso di tessera del tifoso. In seguito le questure di Foggia e Catania sono venute a conoscenza della possibilità di scontri anche fra tifosi fidelizzati. Da qui è arrivato il nuovo provvedimento di divieto. La partita sarà trasmessa in esclusiva in diretta da Telecolor, lungo pre-gara dalle 19 e poi la cronaca e infine le interviste in anteprima ai protagonisti dell'incontro.
Adesso una notizia che riguarda il Trapani. Alla vigilia della partita decisiva per la conquista dei play-off, il presidente Antonini ha prolungato fino al 30 giugno del 2026 il contratto del tecnico Salvatore Aronica. È tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, buona serata.